Vive, vive, ho vinto, ho vinto, ho vinto, ho vinto. Mi hanno creduto passi, mi hanno creduto passi. Tutti, tutti, tutti. È vivo, è vivo, è vivo, è vivo. È vivo, è vivo, è vivo, è vivo. In the name of God, now I know what it feels like to be God.